Awe, ciao Mbe, Don Nico, che posto eh? Sì, parla che vista, peccato però che le montagne nascondono il panorama, però ti vedo spento, stavo pensando un po' al passato, sai, mi pento sempre di non aver ascoltato quello che mi diceva mia madre. Perché che ti diceva? Eh che ne so, non ascoltavo.